Eu saluto la Chiesa com a santa e a parte de nosso Senhor Jesus. Voglio salutare tutti con la pace di Cristo Gesù, quello che vi guarda noi tramite i Facebook. Que la graça do Senhor Jesus sia com voi. Nós vogliamo pregare per iniziare il nostro culto di dottrina e la nostra continuazione nell'studio della lettera a Tito, capitolo 2, e partiremo dal verso 10, ma leggeremo da 9 fino a 15. Saremo curto in quello che dobbiamo dire, perché per concludere questo capitolo, ma voglio invitare che te possa aprire il tuo cuore, ascoltare la parola di Dio e che Dio possa portare fortificazione nel tuo cuore con la parola di Dio. Amen. Chiudiamo i nostri occhi, preghiamo il nostro Signore Gesù Cristo. Tu che sei a casa, prega insieme a noi. Eterno Dio e Padre, in questo momento noi preghiamo a te. Signore, noi invochiamo il tuo santo nome. Ti chiediamo perdono, Signore, perché sbagliamo in tante cose, sì. Padre, ma noi chiediamo al tuo Santo Spirito che possa condurre, Signore, noi in questo studio della parola di Dio. Signore, che chiunque sia arrivato in questo luogo possa ricevere, Signore, questa parola in suo cuore. Dio, noi abbiamo bisogno di te. Signore eterno Padre, quello che sono a casa, quello che non hanno potuto venire in questo luogo, Signore, che la tua parola possa arrivare a loro. Quello che sono lì, Signore, in outra parte, guardando tramite Facebook, Signore, che possano, Signore, essere edificados, Signore, essere toccados pela tua parola, Signore, e che la tua parola possa entrare in loro cuore e fare, Signore, e portare vita, Signore. La tua parola dice che la parola del Signore, quello che abbiamo in mano oggi, è come pane, Signore. È come l'acqua che porta vita, Signore. E noi vogliamo, Signore, bere e mangiare di questo pane, di questa sapienza, di questa saggezza, Signore. Noi vogliamo ricevere questo che è venuto e dato dal cielo per noi. Il proprio Signore è venuto e ha portato questo messaggio. Signore, così come i discepoli, così come gli apostoli, così come i padri della Chiesa antica, così come tanti missionari, tante persone hanno sofferto per portare questa parola avanti. Anche noi, Signore, vogliamo, Signore, condividere, vogliamo parlare, Signore, sotto la tua direzione, Spirito Santo. Noi vogliamo, Signore, ricevere questa parola. Nel nome santo del nostro Signore Gesù. Amém, amém. Potete sedersi, prendete i vostri posti, che la grazia del nostro Signore Gesù Cristo sia con tutti voi. Fratelli, vi invito a aprire la vostra Bibbia nella lettera a Tito, capitolo di numero 2 e verso 9. Che la grazia del nostro Signore sia con noi, che tu che sei a casa possa condividere questa live e che Dio possa parlare al tuo cuore in questo momento. Aquele che hanno trovato possa dire amen. E il testo dice così: esorta e serve a essere sottomessi al loro padrone, a compiacerli in ogni cosa, a non contraddirli, a non frodarli, ma a mostrarsi sempre lealtà perfetta, per onorare in ogni cosa la dottrina di Dio nostro Salvatore, poiché la grazia di Dio salvifica per tutti gli uomini è appassa e ci insegna a rinunciare la impietà e alle mondane concupiscenze, per vivere in questo mondo temperatamente, giustamente e piamente, aspettando la beata speranza della apparizione della gloria del nostro grande Dio e Salvatore Cristo Gesù, il quale ha dato a se stesso per noi, alla fine di riscattarci da ogni iniquità e di purificarsi un popolo suo proprio, zelati
nelle opere buone. Insegna questa cosa, esorta e riprendi con ogni autorità e nessuno ti disprezzi. Glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. Vogliamo rimanere in verso 9. Você pode meter per me, Raffaele, il verso 9. Fratelli, nós stiamo per concludere questo capitolo e voglio essere breve in quello che devo dire, ma come sappiamo la lettera a Tito è una lettera che Paolo ha scritto e tanti teologhi, tante persone chiamano carta pastorale. Sono delle carte che sono state scritte anche per il popolo, ma più che altro per quelli che dovevano rimanere come leader, come responsabile in ogni posto che Paolo sia andato. La sua prima missione, la sua prima viaggio missionario, Paolo ha pregato la parola, ha pregato Cristo Gesù che è morto, è risuscitato e è vivo, e tutti quelli che hanno creduto nella sua parola, hanno creduto in questo Gesù Cristo, hanno iniziato a vivere questa vita in fede in Gesù. Però dopo che Paolo fa tutto questo viaggio, passa in ogni città, in ogni luogo, predicando la parola di Dio, Paolo, tramite o Spirito Santo, ricordati che Dio ha messo nel suo cuore che aveva bisogno non só di andare in quel posto, predicare, ma che lui doveva tornare. Ma quando doveva tornare in questo scopo, non só per tornare, ma doveva lasciare del leader, del presbítero, delle persone che sono responsabili per guidare quel popolo. Perché? Perché quando noi portiamo un'idea avanti e se tu non lascia qualcuno che possa guidare il popolo diventa disperso. Quindi per questo che soprattutto che è una carta che parla per le persone, che quella persona che sono di quella città, di quel luogo, sì, ma è una carta anche per quelli che sono leader, quelli che erano i presbíteri, che dovevano essere responsabili di questo luogo. E Paolo viene con questa missione non só di andare a visitare e fortificare la fede, ma anche di installare e mettere qualcuno per guidare. Perché tu non puoi aprire un posto, parlare di Cristo o portare avanti una idea e se tu non lasci qualcuno che possa prendere la responsabilità. Così succede in qualsiasi luogo. Il nostro lavoro tu non puoi dire se tu metti 10 persone e dici così, dobbiamo fare questo, e tu non metti una persona per fare supervisore, diventa un casino proprio, entendeu? Sto facendo quello che voglio. Può até iniziare bene all'inizio, ma dopo no. Chissà che succede. Ma sempre ha bisogno, perché il popolo sempre è stato attaccato così. La Bibbia dice nel finale del mandato, non del mandato, come posso dire la parola, Samuele è stato giudice, è stato governatore del popolo di Israele. Ma nel finale del suo ultimo tempo, il popolo hanno chiesto a Samuele dicendo: Samuele, guarda, sappiamo che sei un uomo indegno. Così è giusto la parola indegno. Non abbiamo nulla da dire da te, perché ci hai servito come doveva, ma noi abbiamo guardato fuori. E questo è il problema di ogni persona e è il problema di ogni cristiano, quando noi guardiamo fuori. E cosa hanno detto quel popolo? Hanno detto: noi vogliamo anche noi un re. Noi non vogliamo essere più così, tu hai il giudice, parla con Dio e Dio ti dà la guida. No, noi vogliamo un re. È nella moda, fosse magari se facciamo una conjecturazione, se più o meno questa parola, portiamo ai nostri tempi. Loro hanno detto così: noi vogliamo essere come gli altri. Loro hanno un re, sono così belli, guarda. Anche noi dobbiamo essere indietro. Ma quindi noi vediamo che questo desiderio è una cosa che già viene installata da molto tempo. Sempre ci avrai bisogno di qualcuno per guidare. E Paolo sente questa necessità di portare una persona e mettere sotto quel popolo. Bene, la lettera di Tito già dice, e quello che era il presbítero, quello che era il responsabile era Tito, no? La città è la città di Creta, e quello popolo aveva dei grandi problemi in ogni cosa. Come
come vediamo di solito, le ogni città che Paolo venne a visitare, a portare l'Evangelho, sono delle persone che non conoscono a Dio, non conoscono a Gesù, e sono delle persone che adorano gli altri Dio e che non sanno di questo Dio unico e vero. E Paolo ha una grande sfida. Noi pensiamo oggi che è stato facile quello che ha fatto, no. Che pensa até oggi, Andres vem do suo paese de Colômbia e vem com a Itália e não c'è nessun appoggio, niente, da solo. Anzi, vediamo che lui trovi una chiesa piccolina, un'unica sola, perché è quello che ha fatto Paolo. Paolo, la storia dice che Paolo andava nelle sinagoghe e poi quello che già aveva accettato, quello che erano i giudei, convertivano al cristianesimo e poi di là loro si espandivano. Quindi non è stato inutile, perché c'aveva dei giudei che è stato immigrati, diciamo, di ogni luogo, ogni paese dopo della 70 dopo di Cristo, che è stato a Gerusalemme distrutto e si è compiuto quello che ha detto Gesù, né? E non rimanerai pietra su pietra. Quindi i giudei sono stati spessi. La ordine di Roma è stato, qua non rimane nessuno, e só torna dopo quello che vediamo nella storia della guerra di 6 sole, e quello dopo volete cercate, abbiamo i documentari quello lì, né, sulla internet. E quindi vediamo che Paolo usa questa strategia. Arriva in un posto, debatti con i giudei, loro accettano Gesù e poi di là loro si espandono e portano l'Evangelo e la crescita viene. E poi questo adesso Tito è in questa città, ma questa città ha tanti problemi. E lui come leader, Paolo non só vuole andare lì a rinforzare la fede e quello che sono leader, perché ti serve. Ognuno di noi siamo leader in nostre case, che sia uomo, donna, tutti noi siamo responsabili davanti a Dio. Il marito è responsabile per la tua salvezza, le donne sono responsabili per la sua salvezza, e i figli dopo di un tempo sono responsabili per la sua propria salvezza. La Bibbia dice che noi siamo i sacerdoti della nostra casa. E Paolo sta dicendo a necessità di portare un leader e rinforzare. Quindi da verso 9 noi vediamo che lui inizia il capitolo 2 è interessante perché lui parla di dottrina, della sã doutrina. Ma cosa è sã? Una cosa che è sana vuol dire che sei puro, che è una cosa che è pulita. Quindi la sã dottrina è una cosa che è pulita, una cosa buona che porta organizzazione, e dottrina è una cosa che ha organizzazione. Tutto in questo mondo ci serve un'organizzazione. Amen? La organizzazione che è stato creato per Dio. La Bibbia dice che l'attributo di Dio sono due cose buone. Dio è amore, Dio è compassione, Dio è fedele. E quando noi parliamo di buone cose, tutto questo che è buone cose appartiene a Dio. Solo che ci sono alcune persone che esercitano delle buone opere, ma che questo già è stato fundamentato che Dio ha dato per noi. È un dovere nostro fare questo, le buone opere. Però, come c'è sempre Satana, porta quello che è buono a essere cattivo. Lo governo che è stato messo è stato Dio. La organizzazione governamentale è stato creato per Dio. Ma Satana ti porta cosa? La corruzione. Noi parliamo così male, giudichiamo la politica e diciamo questo, quell'altro. No, è sempre stato un dovere. E anche servire è un dovere che viene da Dio. Gesù ha detto, quello che vuole essere primo deve servire. Quello che vuole essere primo deve abbassare nel più basso e servire. Vuoi essere grande? Servi. Quindi noi vediamo che questo insegnamento, dottrine, sono le cose che Dio ha dato a noi. Se tu guarda la legge di Mosè, quello è come fosse un codice civile. Abbiamo italiano, codice civile brasiliano, di Colômbia, di Messico, di ogni parte del mondo. Di dovere e responsabilità. Tu devi fare questo. Tu hai diritto di questo. Quindi ogni dottrina, ogni congiunto di regole è stato già creato per Dio. Ogni cosa in questo mondo serve
segue una regola. Se tu guarda estudar espaço, c'è una regola. La matematica c'è una regola. Tu non puoi mettere questo numero che vem dopo l'altro, no, perché dopo il calcolo finale si sbaglia. Então Paulo está dizendo, há necessidade de portar uma doutrina. Per quê? Perché questo popolo viveva in una desordine. E ogni cosa che ha una desordine non proviene da Dio. Satana ha distrutturato dopo la caduta dell'uomo. Quindi ogni cosa buona che Dio vuole portare a noi, Satana vuole portare sempre quello che è male. Dio ha detto, io ti ho portato per essere fedele. E Satana vuole portare che l'uomo essere fedele. Io ti ho portato per essere buono, puro. E Satana ti porta a tu essere corrupto, rubare. Dio ti ha portato per tu amare. E Satana ti porta nel corazione perché tu possa essere una persona vingativa e fare male. Per questo Dio ha messo le ordini, quella che già doveva essere da primo. Del primo casale, del primo uomo, ci aveva le ordini sante, ci aveva le cose pure. Ma Satana ha distrutturato dopo che l'uomo ha provato del peccato e ha provato fare da solo. Perché tante volte noi vogliamo prendere la responsabilità di dire, Signore, non è la tua sã doutrina, faccio del mio modo. E quando noi proviamo a fare del nostro modo, sbagliamo di più. E quindi noi vediamo che capitolo 2 c'è questo contesto che Paulo vai portare la sã doutrina per organizzare la vita di quella persona. Qual è lo scopo? Perché loro sono nel peccato e Paulo sta rafforzando un insegnamento per aiutare Tito a fare vedere che quel popolo sono nella via del peccato e che il finale di questa via ci sarà la morte. Però loro non sanno. Loro sono, come dice la Bibbia, i loro occhi non sono chiusi. Hanno le vende, così tu non riesci a vedere che il peccato è lì vicino a te. Perché se tu riuscissi a vedere bene, a capire e compreendere quello, scappava. Chi è che vede um buco davanti a te e dice, oh, io vado un buco, vai tipo, scende lì dentro. Nessuno. Quindi vediamo che Paolo ha questo intuito di portare le organizzazioni. Tutte le volte che quando parliamo, vedi, in Romani capitolo 13, se non mi sbaglio, Paolo dice, siete sottomessi a ogni legge e ogni governatore. Perché? Perché la Bibbia dice, chi è dato l'autorità è stato Dio. Quando noi che diciamo siamo credenti, ma vogliamo essere contra la legge, stiamo sbagliando. Perché noi stiamo vogliamo rompere qualcosa che è stato fatto di buono. Ogni cosa leggere, ogni organizzazione viene da Dio. In cielo c'è un'ierarchia, c'è Dio, c'è serafim, c'è poi uno che comanda e c'è quello che obbediscono. E poi cosa che fa Satana? Porta la ribellione. Io voglio essere Dio, facciamo qua la ribellione in cielo. E noi vediamo che questo sta succedendo nel mondo, succedendo in ogni parte. E Paulo sta dicendo, Tito, nós dobbiamo portare la sã doutrina. Cosa? Nós sappiamo cosa è la verità. La verità è stata rivelata in noi. E che è la verità? Gesù Cristo. Dobbiamo fare loro vedere che Gesù Cristo è la unica via scelta di questo popolo. Perché la città, possiamo vedere quando leggiamo in questo capitolo, che parla molto, dice, le donne non siete date sotto il vino, l'uomo anche, ma non teniamo solo qua nel vizio della bevanda, no? Bevanda alcolica, o da bere il vino, non essere una persona data a tanto vino. Non vediamo, era un problema qui. Ma questa città aveva le altre, adorazione alle altre Dio, prostituizione, corruzione, aveva tante altre cose che questo alla fine ci portava alla morte. E noi diciamo, noi dobbiamo portare la sã doutrina, a organizzazione che pulisce, l'organizzazione che salva, l'organizzazione che mette le ordini. Il regno di Dio è stato fatto per mettere le ordini. Però il capitolo 2 Paolo è un po' diverso da quello che lui sta facendo, perché invece di Paolo parlare prima della teologia, prima di rappresentare il concetto di Dio, Paolo è iniziato con l'esempio prima. È iniziato a dire, ma tu che sei sposato, conviene che tu sia così, sei un uomo fedele, sei una persona giusta, che sia una persona che rispetta la famiglia, che sia una persona che sei, tu che sei lavoratore, devi rispettare il tuo padrone, come vediamo anche in verso 9, esorta i servi
a essere sottomessi al loro padrone, compiacerli in ogni cosa e non contraddirli. Ossia, allora, naquele tempo ci aveva a schiavitù, ma questo concetto, se possiamo prendere, è anche per noi nel tempo di oggi che siamo lavoratori. Noi siamo sottomessi a qualcuno, abbiamo un padrone, no? Giusto? Andiamo tutti i giorni a lavorare, ma noi dobbiamo essere responsabili a qualcuno. Al final del giorno dobbiamo dire, tu mi hai affidato a fare questo. Io ci ho portato questo come mi ha chiesto. E cosa faz Satanás hoje? Mete nel cuore, não, faz de qualsiasi maneira, não serve a lui, não. Tu deve pensar em tu, é que gli altri que se arranje, como se diz. Mas dice uma coisa, nós somos credentes, siamo in un lavoro, e poi la persona sai che tu è credente, e poi quando tu nessuno vede, ou quando tuo padrone non vede, tu è desleale. A pessoa rouba, fala coisa de má volontà, cattivo, risponde male. Que exemplo é questo di cristianesimo di nuova nascita que eu estou portando? Dove è la sã doutrina che porta pulita organizzazione in mia vita? Vediamo la vita di Giuseppe, sì? Giuseppe, no. Josué. Não, José é Giuseppe, não? Giusto. De fratello, sim, di fratello. Giuseppe, ecco, il nome è Giuseppe. Quindi vediamo lui, quando lui era sotto il suo padrone, quando nessuno ha visto lui, poteva peccare con la moglie di Potifar. Poteva andare a letto e nessuno vedeva, era una donna bellissima, dice il testo, spettacolare. Aí ele dice, ali per te puoi fare che vuole. Ele ha detto, non farò questo ai mio padrone e neanche al mio Dio, perché lui mi ha dato dei compiti, devo essere responsabile. Hai pagato, hai sofferto tanto perché hai stato un uomo giusto. Andres ha detto qualcosa domenica che è stato mi ho segnato col mio cuore, e quando l'ha detto, se soffriamo per fare le cose male, e questo è il dono delle mogli, sai, le mogli sempre in ogni, tu puoi prendere, quasi tutti i predicatori dicono, o quelli che sono cristiani dicono, le nostre mogli sono le armi che Dio usa per esortare noi quando ha bisogno, e quello è buono. Porque como é a temperatura que nos ajuda quando nós sentimos, quando nós pensamos que estamos cadendo de qua, aí Deus prende lá e pá, tu torna a via giusta. Quindi hai sofferto perché hai stato un uomo giusto in quello che lo fai. E quindi se noi soffriamo per fare le cose cattive, è perché quando pecchiamo si soffre, perché dopo viene la conseguenza. Ma perché non facciamo sforzo di soffrire per quello che è buono e che ci porterà pace? Allora, se fai quello che è buono il giorno di oggi, dove le persone che sono in politica dicono roba, perché tutti rubano, siamo corrotti, tutti sono corrotti, prendi soldi, metti na tua tasca. In tanti paesi dell'America Latina, che sia in Europa, in ogni posto, ogni persona, dice che la occasione fa il ladrone. Ma invece con l'Evangelo no. Tu devi essere responsabile per quello che fai. E se tu soffri per la verità, perché ogni cosa, quando vogliamo fare le cose bene, soffriamo, ma dopo vedrai che Dio ti benedirai per lo sforzo della benedizione. Perché non è solo una cosa di dire farò il bene e sarò, Dio mi benedirà, no, è perché è una cosa che è una legge sotto questo mondo. Non c'è una persona che fa il bene e dire sono stato ingiustiziato, no. E anche se in questa vita paghi, in cielo riceverai. Quindi Paolo sta dicendo dobbiamo portare questo e non affrontarli, ma mostrare sempre lealtà perfetta per onorare in ogni cosa
la doutrina di Dio, nostro Salvatore. Sta dicendo, voi avete stato salvato, voi avete stato, a voi è stato rivelato la rivelazione della salvezza di Gesù Cristo. Noi siamo la Bibbia dice che siamo più che beati. Perché? Perché a noi è stato rivelato la salvazione. Dopo della morte non possiamo uno arrivare davanti a Dio, Dio, ma questo, quell'altro. Ma a te è stato rivelato la salvazione, la dottrina, la organizzazione che porta vita. Aí e Angelo dirà, e Dio dirà, perché non hai seguito la dottrina? Ogni chiesa, ogni evangelho che si dice evangelho di Cristo e non segue questa guida della sã doutrina, tu non sei un cristiano. Tu non sei un cristiano perché tu stai seguendo un'altra cosa, non Dio. La Bibbia dice in Giovanni, adesso non mi ricordo, mi sa dopo il verso 7, 8, e c'è un momento che i discepoli rispondono, i giudei fanno una domanda a Gesù e sempre aquele embate perché lui diceva che faceva il miracolo sabato, no, tu sei figlio di Dio, non sei figlio di Dio, e lui dice, volete essere figli di Dio, seguite la dottrina di Dio. E noi diciamo, sono cristiano, sono questo, ma non seguo la dottrina. Ci sono tante chiese, ma ogni chiesa che non segue il padrone, giusto? Un padrone biblico della sã doutrina, della parola che porta organizzazione e che pulisce la vita, è sbagliato. Paulo dice, se invece voi sei stato una volta ladri, adesso non rubate mai perché avete avuto la rivelazione di Dio. Se invece voi palavra bugia, non parli più, perché a voi è stata la rivelazione, accettato Gesù Cristo, siete nuove creature. Alleluia. Perché la grazia di Dio salvifica per tutti gli uomini è apparsa, è venuta. La salvazione di Dio è venuta. Una cosa interessante è che Paulo parla in Romani, in 1 Coríntios o 2 Coríntios, adesso non mi ricordo nel capitolo, in verso, ma dice che in parte noi conosciamo. E cosa è quello che lui sta dicendo? In parte noi conosciamo, è la rivelazione. Ma quando noi arrivar là, riceveremo la rivelazione completa. Chi è stato che ha visto questa rivelazione completa? Gli angeli. Loro sanno la verità, a me non piace quando si parliamo dell'assunto teologico, delle cose che non possiamo comprendere, come tanto argomento, sono cose che noi dobbiamo avere fede. Non è stato a noi rivelato ancora. Ma Paulo está dizendo, haverá um momento que será revelado, mas não qui lá. E tinha tanta pessoa preocupada com aquilo que não sai, mas tem esta tem espaço extraterrestre, di qua là c'è questo, c'è quello, ma non si attiene né quello che ci porterà al prossimo capitolo della vita. È inutile pensare in cose che non è stato rivelata per noi. Pensate in questo. C'è persone che perdono tempo delle cose, delle domande, discussioni che va bene, è giusto. Se parliamo accademicamente di due persone che piacciono studiare la Bibbia, c'è uno studio, va bene? Debattere, pensare, quello non è un problema. Ma dobbiamo capire che ci sono cose che non comprenderemo. La Bibbia dice che quello che non sappiamo, crediamo. Il Signore ha detto, quello che crede nell'unigenito Figlio di Dio sarà salvato. Ora, tu credi? Segue quello che lui ha detto, segue la parola, segue il suo ensino, segue la sua sã dottrina. Ma sono le cose che Dio ha dato per noi per credere. Ma figlio, questo Gesù è venuto, è morto per noi. Tu credi? Accetta lui come tuo unico Salvatore, segue la sua parola. Leggi la sua parola perché è lei, è questa. E Giovanni è il
testo che più parla di questo: io sono il pane della vita. E voi che avete fame, venite, voi che avete sete, venite, io ce l'ho. Il problema è che noi non stiamo mangiando, è la verità. Ma non è solo quello per conto della Bibbia, è perché siamo una società che non siamo neanche più, non è in grado, ma non abbiamo neanche abitudine di studiare. E ogni fonte di conoscimento vem da Dio. O provérbio disse che la conoscenza gridava nelle vie. La conoscenza vem di Dio. Studiare sono cose che vengono da Dio. Capire, cercare di conoscere, crescere, vem da Dio. Ma cosa mette Satana? Siete ignoranti, siete lesati, scusate la parola, ma la verità. E noi vediamo che delle persone stanno creando moltitudini di persone che non lo sa niente, e una moltitudine che sta andando all'inferno. E questa è la verità, perché non hanno voglia di sedersi e studiare. La Bibbia dice che è una obbligazione nostra, ci ha dato la rivelazione. E se tu arrivi in cielo e dici: ma non sei qua, no, tu non hai studiato perché non hai voluto. Ah, ma era faticoso. È faticoso. Questo è l'Evangelho di Gesù Cristo. Tu sei adesso il sacrificio vivo. Impara questo. Adesso sei tu, meu amigo, che dovrai soffrire. E è la verità. Verso 12. E ti insegna a rinunciare la impietà e alla mondane concupiscenza per vivere in questo mondo temperamente, giustamente, piamente, aspettando la beata speranza e l'apparizione della gloria di nostro Gesù. Ma prima, voltando no verso 12, perché il 13 já stava falando de sentimento que dobbiamo avere, che le chiese stanno perdendo, quello giusto, stanno perdendo questa speranza della volta di Cristo. Ma il verso 12 invece dice: noi insegnare a rinunciare la impietà. Dobbiamo fare opposizione al male. Il male sempre ti avrai, sempre ci sarà lì nella porta dicendo: vai, vieni con me. In Proverbi capítulo 6 dice che è come un giovane che non ha così tanta conoscenza, che non è una persona che ti saggezza, ma lui ascolta la voce del peccato. Il peccato rappresenta una donna che ama lui nelle strade, e lei dice: vieni a casa mia perché il mio marito si è andato a fare un lungo viaggio. E la Bibbia dice che Salomone sta scrivendo tutto questo, sta dicendo: è una persona insensata, che non ha intelligenza, non ragiona. C'è un pastore molto polemico, ma io devo dare ragione a cose che ele ha detto. Chi segue la parola di Dio è una persona intelligente. Non è só essere sentimentale, ma è cosa di intelligenza. Se io lo so che questo vai mi fare male, io cerco un altro posto. E se questo posto è da dove Dio vuole che eu devo andare, eu vado di questo. Essere intelligente. Glorificado sia o nome do Senhor Jesus. Nós dobbiamo affrontare il peccato, ma la Chiesa stanno camminando insieme. C'è qualcosa di polemico, non dirò qua, perché non voglio portare polemica, che questo diventa virale. Ma ci sono alcune cose che questo mondo sta camminando, che un certo presidente ha detto qualcosa contraria, ma che era qualcosa che doveva essere la postura della Chiesa. Non è sulle le persone, ma è la sua bandiera, l'identità che loro portano. Mi dispiace dire, noi crediamo, quello è sbagliato. Il peccato è sbagliato. Vivere di qualsiasi maniera è sbagliato. E Paolo sta dicendo a Tito, tu devi rafforzare questo sentimento a loro, a combattere la pietà, a non essere delle donne che sono persone che bevono troppo, che non c'è niente da fare e che vanno nelle case in giro, ma che siete donne che già c'è una certa età, insegnate quelle che sono giovani.
alcune mamma sbagliano e dispiace dire quello, perché invece di insegnare le figlie a essere donne, ma insegnano no, la poverina qua cresce e non impara mai niente. È lo stesso con i figli. E che società è questa che sta arrivando? Está dizendo, insegna, tu já essere le donne che sono già di età, deve essere saggia. Adesso siete nuove creature, Cristo Gesù, ma anche nel vostro comportamento. Quindi qua la Bibbia c'è istruzione per tutto, per la famiglia, di ogni modo, di A a Z. Z. Mi dispiace, lo so, il mio italiano è un po'. Ma è quello. Se dobbiamo fare opposizione al male. Noi non possiamo sorridere con il mondo che abbracciano le altre e camminano la perdizione. Quello che c'è oggi è un retrocesso, così giusto? Retrocesso della società. Se tu prendi la storia in 1950 e 500, più o meno quello lì, noi vediamo dei grandi, quello che sono usciti dei matematici, della musica, Albert Einstein, abbiamo Isaac Newton e tanti altri. E outra cosa, erano cristiani. C'è un relato e un studio che dicono che tanti dele avevano la fede in Cristo Gesù. E tante persone che vogliono dire, no, è ateu, ateu não. Era credente, credeva in Cristo Gesù. Perché in quella época la rilevanza della parola Gesù e la persona che lui è non ha perso la sua importância. Ma nel mondo di oggi Gesù ha perso la sua importância e hanno messo le altre cose. Quello credeva in Dio e era una società che aveva la voglia di capire le cose, aveva un'esaltazione della conoscenza. Oggi abbiamo tanta tecnologia, abbiamo avanzato tanto, ma ci sono tante persone oggi che stanno un regresso, giusto? Un regresso nella mentalità, nel ragionamento, non solo perché diciamo, perché questo ci lascia essere una persona stupida, no, quello, ma perché è proprio così. E Paolo sta dicendo, noi dobbiamo combattere questo. 13 dice solo a speranza. Quante persone hoje non credono? Quando noi parliamo, sono poche persone che studiano escatologia, amém? E le persone che começam a estudar escatologia, e la verità, sono le cose che quando vai a studiare la Bibbia, meu amigo, prima coisa, tu deve credere. E c'è persone che dicono, questa cosa di andare in cielo, va bene, alcune cose lo credo, quello che Gesù ha detto, è bello tutto, ma quella cosa sembra un po' troppo. Quindi tu credi in cosa? Non credi in Dio. Ah no, non credo. Preferisci le teorie di non so che cosa do que quello che dice la Bibbia. E se tu non è di accordo con quello che dice la parola, tu sei fuori. Noi crediamo sim, il Signore tornerà e abbiamo un corpo glorificato. Il Signore salvarà il suo popolo e noi saremo e viveremo eternamente. Io credo fielmente nel momento che Dio tornerà per salvare noi di questo tormento di un mondo caduto in peccato. Ma Lui porta la sua parola di pace, che Lui virà e tornerà tutto come doveva essere da prima. Grazie a Dio perché abbiamo delle persone che studiano la Bibbia. Siamo il popolo cristiano più grande e influente che c'è al mondo, dell'università, e abbiamo oggi materiale scientifico per comprovare ogni cosa. Diceva antigamente che Pilatos non esisteva, aquela storia, ma hanno trovato, c'è là, vai in Israele, fai un viaggio, vedrai, hanno trovato là le sue iniziali. Se mi sbaglio è Cesarea di Filippo, la nova che lui ha fatto, che è vicino ai mare lì, Cesarea di Filippo, trovato là, c'è là, era una casa di lui. Abbiamo oggi dell'artefatto che vai comprovare l'esistenza di questo Cristo. Mi dice che oggi storia è questa di un uomo che ha 2000 anni hai cresciuto
La unica fede che hai mantenuto firme è stato questa. I greci hanno morto. La fede in dei egipzi sono stati morti. E tanti altri è stato morti. Ma Cristo Gesù vive eternamente e sobrevive sopra ogni situazione, ogni cambiamento do mundo. La parola rimane. E le persone stanno dicendo, Lui tornerà. Eu lo so che la Bibbia dice che il giorno non sappiamo, ma io ti dico, se non è in questa nostra generazione, moriremo, ma i nostri figli vedranno quello che succede. Está vicino, Ogni giorno stiamo avanzando in quello che la parola sta si compiendo. Il problema è perché le persone non studiano. E dispiace quello, se tu non si interessa di studiare, neanche perché io voglio la persona che mi spiega così, não, vá, sforza-ti. Finiremo così, fratelli, mettiamo in piedi. Signore, ti hai guidato. La parola non è mia, la parola è del nostro Signore Gesù Cristo. Nós stiamo studiando la parola di Cristo Gesù e i ultimi versi è quello che Paolo vai parlare di questa grazia che hai dato Gesù Cristo per noi. Paolo è iniziato di un modo diverso, perché prima di iniziare con la teologia e di parlare chi era questo Cristo, lui ha parlato dell'esempio. Ha detto, voi state facendo sbagliato, questo è sbagliato. Perché? Perché la grazia è stata rivelata. Perché quello che è il dono della vita è stato rivelato. Non dovete mai vivere una vita nel buio, ma avete qua l'opportunità. E tutte queste cose buone sono dono e principio che viene da Dio. Ma da solo, come tante volte io non sapevo, e questo è naturale. Se c'è qualcuno che sta qua frustrato, non so perché dirò questo, ma dirò. Perché la nostra vita, c'è un teologo che dice così, che Dio prende una vita per formare un carattere di un uomo. E tante cose io non sapevo, è normale, naturale, tante cose noi non capire. Passiamo avanti alcune idee, ma com o tempo stiamo crescendo perché stiamo cercando di capire ogni giorno. E noi diciamo, ma quella persona che quando tu vai portare l'Evangelho dice io sono un uomo buono, io sono buono pela minha famiglia, sono esemplare nel mio lavoro, io sono una persona nella società che faccio azioni bene. Queste sono le buone cose e queste cose sono le buone cose che vengono da Dio. Amen. Ma da solo tu vai andare ancora all'inferno. Perché non è per le nostre opere, è per la grazia di Dio, è per la salvazione, è per quello che Lui ha fatto. E Paolo sta dicendo quello. Puoi avere anche persone buone a fare di questa cosa, dire io sono il dono che non ando nella vicinanza, non ando parlando, non so come la parola fofocare in italiano, ma insomma, a parlare in giro degli altri. No, io non bevo vino, io sono una persona esemplare, ma solo con le buone opere non ti salva. Perché se fosse le nostre buone opere, non serviva che venisse il Salvatore, morire nella croce per noi, affrontare tutto quello. Ma lui sta dicendo, ma a noi è stato rivelato la grazia di Dio. È grazia. Però non è di grazia, non è grazia. Sì. La legge è servito soltanto per appuntare il peccato, per appuntare la morte che ci aveva, ma la grazia del nostro Signore Gesù Cristo è venuto per salvare. Paolo sta dicendo, noi dobbiamo avere delle buone cose, ma alla fine questa cosa contribui con la grazia, sono in congiunto. Giacomo dice che la opera la fede senza opera è morta, quindi la grazia senza avere la sã dottrina, sem avere un nuovo cambiamento è nulla. Adesso ho accettato Gesù Cristo come Salvatore, non sarà salvo. Tu devi fare produrre una identità di nuove creature. E Paolo sta dicendo, Lui tornerà.
e loro vivevano in questo favore. Lui tornerà in breve e noi avremo vita in Lui per sempre. Alleluia. Ma Lui sta dicendo, la grazia del Signore è stata rivelata. Portiamo agli altri questa cosa. Le persone che sono fuori stanno morendo. Tu che stai guardando sta morendo. Lascia perdere io. Io sono una persona semplice. Ma tu, senza la grazia di Dio, morirai. Dobbiamo portare la verità. Fratelli, che Dio vi benedica. È stata una parola che io credo che Dio ci ha parlato nel nostro cuore. Dobbiamo vivere una vita in comunione. Dobbiamo aggrapparsi, così? Aggrapparci. Aggrapparci. La parola è difficile, ma andrai. A questo Cristo Gesù. Il problema è perché noi stiamo troppo con una illusione del mondo del peccato. Eu ho detto qua una volta e dirò un'altra volta. Stiamo vivendo in Matrix. È tutta una bugia. Guarda, sai, io sto provando quello. Chiunque non dice che gli piace comprare le cose, avere le cose, è bugiardo. E anche quello che dice che il suo amore non è soldi, è amore nelle cose bene materiali. E se chi ci porta questo bene materiale è soldi, quindi è lo stesso. È peccato lo stesso. Ah, non è i soldi. Perché il bene materiale ci si usufrui per conta dei soldi. Quindi se tu si appega con quelle cose che sono bem materiali, è quello. Sto dicendo per tu portare via, diventare un barbone nella via, adesso un povero, no, non quello. Ma guarda, noi stiamo comprando delle cose e poi che dopo che tu compri, tu metti così só per avere la gioia di una cosa nuova e poi un boleto da pagare che deve lavorare per pagare quello. Ma fochiamo nelle cose che servono per glorificare il nome del regno di Dio. Quando tu capirai che la macchina che tu hai è per glorificare il nome del Signore, in che senso? Tutto quello che noi aggrappiamo per noi, se attacchiamo così, è mio come un bambino piccolino, tu non riuscirai a vedere il senso. Ma quando tu dici così, Signore, è qua, tu mi hai dato questo bene, io offro, è per glorificare il tuo santo nome. Il Signore ti benedice, quella provvisione che ti serve, Dio ti aiuta. Vedi, è quella la verità. Tu non ti ha chiamato per diventare un ricco e morire da solo attaccato dentro la tua casa. Ma a cosa bella è avere una casa. Guarda, uno che ha una casa bella ma vive da solo, non c'è nessuno. E l'altro che non c'è una casa molto bella ma c'è la felicità in famiglia. Se una cosa, bene materiale, non c'è il scopo di servire e servire anche per la gloria del nome di Dio, non serve. Quindi che serve? Un piacere che vai, dopo vai via. Tu non vivi vero amore. Il vizio nel mondo, delle cose del mondo, che ti attacca e ti porta anche a non essere una persona intelligente. Pregate a Dio. Mi ricordo sempre del nostro presbítero Eliseo che dice: fratelli, io ho pregato al Signore. Ho pregato al Signore e ho detto: Signore, mi dammi la saggezza. E Giacomo dice: pregate al Signore, che dete la saggezza, e Lui darà a ognuno. C'è un pastore famoso a Brasília, teólogo e tutto, ha detto: io facevo fatica con l'inglese, ma io ho pregato. Non è che Dio mi ha dato di una notte all'altra, ma Lui mi ha dato força e mi ha dato saggezza per il processo andare, perché io stavo avendo troppa fatica, stavo mi sforzando. Non è uno che dice non mi sforzo, no, non è quello. Anche fosse con noi, com italiano, è la grazia di Dio, ma dobbiamo sforzare. Tutto quello che noi facciamo portiamo all'eccellenza per glorificare il nome di Dio. E quando abbiamo un popolo che ha la eccellenza di Dio, tu vedrai. Noi stiamo aspettando che il mondo cambi. Il Signore sta dicendo: le cose cambiano quando tu cambia. E tutto intorno di te cambia, perché tu hai cambiato. Ma se fosse così semplice e facile, il mondo era un altro, né? Fratelli,
Che il Signore vi benedica, a te che stai ascoltando questa parola sia benedetta per te. Che io possa aver portato l'ensino all'altezza di quello che ti serve un uomo di Dio in questo altare, no? Che noi possiamo servire la nostra chiesa, servire i nostri fratelli. Noi siamo qui perché noi vogliamo più di Dio. Oggi siamo qui, domani saremo in tanti, e domani saremo in più gli altri posti. Io credo in questa grazia del nostro Signore Gesù. Fratello, chiudi i tuoi occhi, che il Signore Gesù Cristo vi benedica. Tu che sei a casa, prega insieme con noi. Non lo so la situazione che tu affronti, non lo so i problemi che tu affronti, ma lo Spirito Santo di Dio, Lui, lo Spirito Santo di Dio, può cambiare ogni cosa. Se così tu credi, così come diceva Gesù, tu credi che sarà guarito. E l'uomo diceva, sì Signore, io credo in questa parola che io sarò guarito. Eterno Dio, Padre amato, Signore, noi invochiamo il tuo santo nome in questo luogo. Questa casa, questa comunità e questo popolo ti invoca. Noi invochiamo il tuo santo nome, Signore. Noi invochiamo il tuo santo nome in questa notte. Noi preghiamo, Signore, alle persone che sono malate nella mente, Signore. Ci sono delle persone, Signore, che sono malate, Padre, nella testa, sono malate, Signore, nel pensiero e non hanno pace. Hanno persone, Signore, che sono al di là di questa trasmissione e non lo so dove ti porta questa parola o dove è questa persona, ma sono malata nel cuore, sono malata dentro di se stesso, sono malata perché la identità è stata rubata, perché la grazia di Dio non c'è, e quando la grazia di Dio non c'è na vita di un uomo, tutto diventa buio. E questa persona sta affrontando questo momento di buio, Signore. La visione è buia, il ragionamento è buio, le decisioni sono buie. Spirito Santo, enquanto questa persona não capire e não dobrar i ginocchi e dire, Signore, salva-mi, eterno Dio, perché io non riesco da solo. E quando com fede e sincerità lei mettere il suo ginocchio e clamare in nome santo del Signore, do alto do cielo arriva lo Spirito Santo di Dio e cambia tutto. Senhor, tu hai cambiato la mentalità di un serial killer chiamato Paulo, un religioso, assassino di persona, una persona che non piaceva ascoltare le opinioni diverse perché secondo la legge di lui, ma tu era la propria legge e tu era la grazia. Ma un giorno quest'uomo ha avuto la visione e ci hai visto e tu hai detto, Saulo, Saulo, perché mi persegui? Dure cose per te venire contro di me, ma io ti farò di uno assassino, di una persona cattiva, di un religioso, di uno che non ha pace dentro di sé. Diventerò il guadagnatore di anima per me. Signore, guarisci questa persona che è malata. Signore, nel nome santo di Gesù. Non è il copo con le acque, non è le sale, Signore, grosso. No, non è nelle rose ungite, no, Signore, è nel nome santo di Gesù che le persone vengono guarite. Signore, se tu vuoi, abbia pietà di questo popolo, che qualcuno possa essere alcançato, possa essere salvato, Signore, pela tua grazia. Siamo in terra straniera, le persone sono religiose perché hanno ascoltato molto di Gesù, ma di te non conosce niente. Non sto dicendo che noi siamo perfetti, Signore, ma noi preghiamo questa comunione di conoscere Gesù, Padre. Non lascia che questo popolo morra, Signore, senza conoscere te. Tu hai la vita, Signore. Padre, quello che sono a casa, Signore, che non riescono, Signore, a affrontare questa situazione, che loro possano capire che le situazioni só cambiano quando
quando o Spirito Santo di Dio viene e quando noi mettiamo tutto nell'altare. Come fratello ha detto domenica qua, Signore, che possiamo soffrire per fare le cose buone, Signore. Che abbia una moltitudine delle persone che hanno verità nelle loro parole, e quando avranno verità nelle loro parole diranno al Signore: io soffrirò per il tuo Evangelo, cambia a me, Signore, tutto sarà cambiato. Non che saremo affrontati, difficoltà, non è quello, ma che lo Spirito Santo del Signore cambierà tutto. Padre, noi ti ringraziamo in questo momento per questa parola. Questa parola è tua, Signore. Questa parola è tua, Signore, e non nostra, non mia. Vieni da Dio, Signore. Grazie, Padre, per questa rivelazione. Questa è una rivelazione. Io credo nella potenza dello Spirito Santo, io credo nella rivelazione dello Spirito Santo, Signore. Siamo una chiesa che crede nella rivelazione dello Spirito Santo, nello spirito di profezia, Signore. Noi crediamo nello Spirito Santo che porta a noi la saggezza del conoscimento. Non che noi dobbiamo studiare, Signore, non è quello. Ma noi ti ringraziamo, Padre, in nome di Gesù. Amém. Fate così con le vostre mani. Che la grazia del Signore Gesù Cristo e l'amore di Dio e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. E la Chiesa dice Amém. Va in pace. Abbiamo finito. Che Dio vi benedica.